Benvenuti amanti dell'uncinetto, sono Elena e che tu sia qui per imparare, per trovare l'ispirazione o semplicemente per condividere la passione di questo antico ma sempre innovativo hobby, sei nel posto giusto. Non dimenticare di iscriverti al canale e ora via al video progetto. In questo tutorial vi farò vedere questa tracolla molto semplice e molto facile da fare. Qui ho utilizzato praticamente 4 colori, noi andremo a utilizzare oggi per esempio 5, ma nulla non vi cambia. Questa è la parte dietro, questa è la parte davanti, insomma sono belle da tutti e due i lati. È molto facile da fare e gli strumenti sono pochissimi, adesso vi faccio vedere. Prima di tutto avete bisogno di filato colorato, se vi piacciono i colori, ma potete farla anche monocolore. Io in questo caso vado a utilizzare il fioccotone in varie colorazioni. La cosa più importante di questo progetto è quello di avere i filati dello stesso spessore. Di conseguenza andremo a utilizzare un uncinetto unico, nel mio caso il numero 3, che è quello più giusto per il fioccotone. Quindi io ho il verde bosco, il rosso, il turchese e il giallo, che in realtà è un po' sfumato, un fiocolore, e il positano nero. Poi un paio di forbici perché ci servono, siccome dobbiamo cambiare colore ogni riga. Adesso iniziamo dalla parte centrale che mi tenta tanto questo turchese, poi vedremo come si crea il resto. Prendete il filato che desiderate, andate a fare un nodino ben stretto e poi andate a fare delle catenelle. Queste catenelle devono essere giuste per il vostro uncinetto, cioè non devono essere né troppo strette né troppo larghe. Troppo strette la tracolla cercherà di stringersi, non sarà abbastanza morbida. Troppo larghe il centro della tracolla sarà troppo largo. Quindi mi raccomando, avete la mano molto normale, ecco, non stringete, vedete, sono leggermente larghe. Allora, il numero delle catenelle da fare sta a voi decidere, perché in base a quello che andate a creare, ma soprattutto alla lunghezza che desiderate che la vostra tracolla abbia, dovete caricarne di più o di meno. Io adesso vado a farne un po' perché questo è solo un esempio e non mi serve in questo momento una tracolla, però voglio caricarne un po' così avete un'idea in generale. Alla fine del video progetto, se rimanete con me, vi do anche degli altri suggerimenti su dove utilizzarla, quindi cercate di restare, che così potete vedere come si utilizzano. Direi che io sono arrivata alla lunghezza che desideravo, dovete semplicemente tagliare il filo e tirare fuori. Allora, per quanto riguarda il color turchese, io ho finito, lo metto via. Adesso scegliamo un altro colore. Ho preparato già il filato verde, entro qui nell'ultimo punto lavorato. Intanto mi porto anche il cappietto da questa parte, che così vado a nasconderlo. Fate un punto catenella qui per bloccare il tutto. Ok, ora prendo tutti e due i cappietti e li lavoro. Vado a fare semplicemente dei punti bassi. Questi punti bassi non devono essere né stretti né larghi, quindi devono assolutamente rispettare il lavoro delle catenelle. Cioè non è che dovete fare le catenelle larghe poi qua andate a stringere e né viceversa, perché la striscia, che alla fine diventa una striscia, quindi la tracolla non deve rigirarsi su se stessa, che è quello che succede quando abbiamo il centro magari troppo stretto o troppo largo, il lavoro si arriccia praticamente. Adesso voi dovete andare a fare quindi questi punti bassi fino in fondo, facendo un punto basso per ogni catenella che avete fatto. Arriviamo qui in fondo e tagliamo il filo verde perché non ci serve più. Quando abbiamo fatto l'ultimo punto, che vi faccio vedere che questo, lo tirate fuori, è a posto. Prima mi ero dimenticata, c'era anche il rosa antico perché mi era sfuggito sul piano di lavoro. Ora dobbiamo fare la seconda riga, però non dovete iniziare da qui, voi dovete continuare dalla parte in cui avete finito, quindi se avete finito qua voi continuate da qui. Prendiamo il rosso,
Così facendo, non prendendo insomma la base del punto, riusciamo a far vedere anche il colore turchese. Prendiamo l'asola rossa, facciamo un punto catenella ben stretto, tiriamo un attimo, rientriamo lì, usiamo anche i cappetti nel lavoro, quindi praticamente riusciamo a nasconderli, e poi semplicemente andate in ogni costina molto piano perché è stretta, quindi rischiate di aprire il filato, e andate a fare dei punti bassi. Guardate, mi prendete un po' così, punto basso, con calma perché sono stretti. Andiamo a fare questo fino in fondo, quindi finiamo di lavorare tutte le catenelle. Vado a lavorare anche l'ultimo punto e dovete tagliare. Eccolo qua. Questa è la parte dietro. Entriamo nel punto basso, abbiamo già il filato preparato, quindi andiamo a fare punto catenella, tirate, rientriamo lì e andiamo a fare un punto basso. Ora io vado a finire la parte con il filato rosa antico, che è questo. Farò da quest'altra parte dove c'è il rosso, lo utilizzerò praticamente questo giallo sfumato, poi ci ritroviamo nell'ultima parte dove c'è il nero e poi vi dirò, insomma vi darò qualche idea su come utilizzarla al meglio. Arrivati a questo punto dobbiamo fare il contorno, che è tutto nero, quindi con il filato positano. Semplicemente entrate sempre andando nello stesso verso e prendete il filato e andate a fare un punto basso per ogni punto disponibile. Poi quando arriviamo al margine vi farò vedere che nascondiamo anche tutti i cappetti della fine. Adesso vi faccio vedere. Vado avanti fino ad arrivare qui. Arrivati in fondo qua facciamo anche l'ultimo punto e adesso rientriamo qui e facciamo questo margine che nascondiamo anche i cappetti. Quindi praticamente andate a fare un punto basso per ogni riga che abbiamo fatto, quindi una per la gialla, una per il turchese, verde e rosa antico, che entriamo anche nel primo punto direttamente. Scusatemi la messa a fuoco, eccolo qua, è che sul nero non si vede molto. Adesso quando avete fatto quest'ultimo punto sul colore rosa antico, rientrate e fate un altro punto basso perché è il primo che ci serve per questo lato qua. Qui non dovete fare altro che fare un punto per ogni punto basso disponibile. Arriviamo qui in fondo, ne facciamo due in questo punto e facciamo anche questo lato. Ci ritroviamo per farvi vedere come utilizzare. La parte dietro, mi raccomando, con le forbici tagliate tutti i cappetti se li avete nascosti bene, e questa è la parte davanti. Qui quando finite lasciatelo più lungo, perché? Adesso vi faccio vedere. Perché magari dovete cucirlo al vostro progetto, non so, una borsa, oppure semplicemente dovete cucirlo a un moschettone, quindi entrate così, piegate e lo cucite e guardate com'è carino, vedete? È bello anche come portachiavi, molto carino, molto semplice. Oppure potete fare delle cinture, sicuramente vi serviranno, questo è grande, no? Però magari vi servirà una un po' più piccolina, diciamo. Entrate, la blocchiamo magari qui in mezzo dove c'è il turchese, eccolo qua, lo centriamo e questo è un bel cinturino fatto a mano, colorato,
magari avete un look tutto nero, tutto blu scuro, tutto bianco, con una cintura così, è veramente bella. Beh, questa come ho detto è piccolina, era solo un'idea, perché dovete farla un po' più larga. Insomma, le idee ci sono tante. Poi, non finito, se volete fare dei manici, semplicemente li cucite qui. Magari se volete ci potete mettere qualcosa in mezzo, del filato, qualcosa per farlo diventare più rigido, e avete dei manici tutti colorati. Un altro utilizzo è quello di creare delle bretelle. Fate un progetto molto semplice, magari una canotta estiva con un punto alto, e volete dargli un po' di carattere, fate delle bretelle così colorate e il progetto è finito e vi dà quella cosa in più che lo rende un po' particolare. Bene, spero insomma che vi sia utile come al solito. Se avete domande, curiosità, scrivetevi che io vi rispondo. Poi noi ci vediamo al prossimo video progetto, quindi un abbraccio a tutte.